a me muore lo stesso ho appena visto qualcuno che guarda mi conviene potrebbero menarsi tra loro non lo faranno mai ok che prima me la sono chiusa addosso stasera è così ma adesso arriva sante no io dico di sì no cambia porta entra dentro la porta di metallo se non ti vede c'è che poi dalla distanza è programmato per essere scemo dici che si apre mio e l'altro l'altro se fossi un uomo correrei verso di lui e lo surpasserei ma non sono un uomo senti la rascio visto la gara guarda tanto sai cosa devi fare guarda che c'è sono sicuro si si non riesco a farla vai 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 aprilo fidati aprilo adesso corri non c'è visto scemo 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 adesso trovo l'altro l'altro dov'è no io non guardo vai vai sinistra doccia apriti doccia chiudi bè già ci sono rumori che mi girano le palle in una maniera no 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 chiusa questo lo giudico io oh ecco lì anche raga posso vedervi insomma avete capito no se io volessi aprirvi la porta sono stati professionali abbiamo represso i nostri desideri ma come si vuole minchia spastico smak bala waka waka vabbè non cagliamoni mi sta di qua aaaaaa per saltare a grapparti premix mettiti muoio verso la sporg che soffersa si allora dobbiamo andare verso di loro ragazzi verso di loro no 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 ma non fa il mona non arrivano da qua però è chiusa allora no di qua che è ee cavoli di qua perchè di qua è cos'è di qua è rotto si che non mi ricordo lì no ti serve una chiave elettronica per anzi di sì ma la chiave elettronica è da dentro dove allora deve entrare da dentro no la vento di dentro entriamo qua dentro Credo di doverle regolare le docce tipo, oh un plico Ora dovresti, credo aprire Qua non credo ci siano cose, oh una batteria Allora devi andare nell'oscurità Una batteria, non fa il mona Nell'oscurità, per forza Accendi la luce Sì per forza La luce di imparagos Sì che non possono vederli loro Essere o non essere Questo è il big bamboso Tu sei, oh Grande zio, scusa Non credo che tu te ne faccia qualcosa Ti immagini se si alzava tipo Non so questa se chiuderla sinceramente Prima che poi dobbiamo scappare di nuovo di qua Allora No, no, no Eh di qua Follow the blood Stavo seguendo di tutto tranne che il blood Luce E luce fu Esci passando per le docce No questa era pessima Oh che figo posso Ehi Non posso andare di là No Oh Santi nomi E' svanito Senza la scelta Non era bisogno del sarcasmo Era con queste La cosa che è brutta Che dicono cose sensate Loro Prendiamolo e apriamoli la pagina Ah Picnic In calapento Vabbè Cioè io mi sarei lasciato andare Beh dipende Fammi vedere Siamo un po' in alto Per forza qua Si Adesso mi prendono No no Non andare di lì ovviamente Fossi matto Che c'è giù sotto? Non so Non mi importa Aspetta sotto la cosa Ah ma è quello morto Che stavo uccidendo prima Il Big No Big Mac Ti conviene entrare Nel posto dove possiamo andare Bravo Avrei fatto un kill Prima regola dei giochi horror Chiudi sempre le porte Sei qua o? Si Qualcosa mi dice Che questo è meglio Tenerla aperta Voglio andare a vedere Di là un attimo Cosa c'è Che lagata che ha dato Come si dovesse caricare qualcosa E' un water Schifo No sa che più Una cosa da tortura Qui c'è Il corpo morto Non vedo batterie Budella vari Un'opera d'arte moderna Qui non c'è niente Guarda quello Non ti fa neanche spostare Per andare in bagno Perché c'è direttamente Il credo almeno Si ti legano qui Ti fanno cagare No credo sia una cosa Per le torture Anche per il culo Ti torturano il culo Alla gente a volte piace No niente Credo che ci possiamo Nascondere in cella Volendo Qua Oh Ok Di lock No è porta chiusa Quella È sbarrata Mi sembra di aver visto Che ha sbarrato Beh immagino Bisogna premere questo Lui non l'ha fatto Vedi Worldcross Guarda che bicipiti giganti Che ci aveva Magari Si allenava di brutto Col poliziotto Vai Vai Via Dove È troppo grassa Non ci passa Però La musica c'è ancora Guarda la batteria Come si scarica Ah la musica c'è ancora Sì Say my name Appunto È quello che ha detto lui Odio quando non mi posso muovere Oh Schifo Eh presente Buttati che è morbido Il babbo natale si è buttato Li ha ammazzato tutti È morbido Li ha ammazzati Beh morbido È morbido Alla fine No se hanno ancora l'assa No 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 Di lì eh Ho sentito il rumore Di lì anche perché sta arrivando qualcuno Le catene Le catene d'agosto Quanta Io intanto ricarico Cioè lui è veramente ignaro di tutto Il modo dove bisogna andare Questa mi insegno Mi ricordo quelle delle due Destra credo Destra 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 Fidati Ok sei uscito da lì sotto No Sinistra Veloce Veloce Fidati Adesso l'ho ancora qua Corri corri Ti senti lo stesso Mi sono venuti capire i treme dei mix No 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 Destra Vederti Destra No Sgama Sgama Devi spuntare No non mi toccare però No ti ammazza No non mi ammazza No Sì La difficoltà più facile Quindi lui shotta anche la difficoltà più facile No perché ti avevi già t'ha colpito Due colpi in modalità facile Anche lui dovrebbe dare Allora No adesso scende Allora Siamo nelle fogne giusto Giusto Andre Andre parlami Andre parlami Andre parlami Minchia è passato Credo sia il warrider quello Il fantasma è il warrider vero Sì È andato di là Quindi Cazzo Dobbiamo andare anche noi Quindi andiamo di là Eh Cosa dobbiamo fare nelle fogne Dobbiamo attivare delle pompe Ho detto io Ma perché non possiamo vivere nel cunicolo No Lui ha detto No continuiamo a fare autolust E continuiamo a fare un polmone Credo che l'unica via sia di qua Vediamo Ma se vivessimo tipo qua Nell'insenatura Non è che comunque è un buon posto per vivere Ma la cosa buona è che non c'è almeno Il big bambusa Lì il ciccione Apri due valvole Per far scorrere l'acqua Ah devi lasci Devi levar l'acqua C'è una mappa Minchia non è che mi spunta qualcuno Mentre guardo la mappa No Allora Prison block drain Female wall drain Ah Female drain Ok dobbiamo seguire il tubo Sì Non ne vedo il colore Ah No